No! Perché? ... dell'anno, staschile. C'è già fatto due anni fa. Vai, mancio, vai, mancio. E' sulla palla, va? Guardalo, ultimo gol della storia. Ma guarda che gol! Che cacchio ho fatto? Cioè, guarda là. Ma guarda che gol! Attenzione! Ma guarda che gol! Ma solo lui riesce a fare questi gol. Guarda che non capisco perché gli avversari sbaglino quando c'è lui. Guarda, guarda! E vederanno subito, voglio. Oh merda, scusate, stavo prendendo la birra. Oh, il miracolo! No! No! Perché fanno i tappi? Porca puttana! Oh, io devo partire. Vino palla! Madonna! Non ci credo! Non ho più turbo, quindi... La porta è vuota, eh! Aspetta, voglio vedere che vince adesso Black. Non credo, sai. Per vincere bisogna almeno uccidere qualcuno. Sperare che il gas faccia... Dai! Che due coglioni! Ma che cazzo... No! Non ci credo! Non ci credo! Dai, no! Non so se... Ma è morto! Non so se avete visto quello che ho visto io qua. La moto si è ribaltata e io non ho potuto più fare niente. Oh, no! Ho appena ammazzato uno, eh! Ho ammazzato un tipo. Mi sta ammazzando per aspettare uno di voi, eh! Occhio! C'è un M16. E anche... E anche un negro. La stanza di fronte... Oh, ho trovato la scala! No, no! An M16. Ecco, lo vedete? Mi ha sparato. Oh, l'ho atterrato, l'ho atterrato! Oh, mi ha salvato! Ah, guarda! C'è tempo! Così impara quel coglione! Bastardo! Oh, ne vedo uno! Toma! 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 Eh! Oh, cosa? Fatti questa roba, dai! Eh, non l'ho vista! E' ben 10 munizioni! Eh, oh! Che cazzo è? Oh! Ce n'è uno! Oh! Oh! Ma porco! Vai, vai, vai! Siamo tutti con te! Siamo tutti con te! Aspetta, mamma! Come prima! Come prima! Oh! L'ho ucciso! Salvati, salvati! Che cazzo sei? Come cazzo sei? Siamo qua, cazzo! Sparati! Pensavo che fossi che tu! Ahahahah! Quel tuo account! No, non volevo salvare! Ma che salto qui! Saglite, vai! Siamo tutti con te! Aspetta, mamma! Siamo tutti con te! Siamo tutti con te! Siamo tutti con te! Uh, eccolo! Vado, vado! È tutto tuo! Vado, vado, vado! Eh, vado, vado, vado! Eccolo a destra Guarda guarda Eh non ti sta facendo Vabbè ma guarda ma guarda quanta distanza Eh però si fuggì a tre colpi Eh? Ma si ma mi ha sparato da 30 metri Non dovrebbe neanche colpirti a quella distanza Il fucile a pompa E' morto? E' deciso? Ma è solo svenuto e' proprio morto Oh c'è una granata aspetta aspetta bleffa bleffa fermo Eh ma sei scemo minchia te l'ho detto Eh ma porco ma che cazzo lanci la granata Eh fermo fermo dove Minchia bleffa ti ho detto fermo c'è una granata Che cazzo Ho capito ma primo non sapevo che l'avessi lanciato tu Secondo non hai detto dove Ma a proposito che Cioè menti come l'avessi lanciato io Ancora peggio che ti dico Fermo c'è una granata E ancora ce n'era un altro almeno morio Ma ha detto che l'aveva ammazzato Eh ma ce n'era un altro Eh ma c'è una macchia E' morto? Preciso Ma è solo svenuto e' proprio morto Oh ci c'è una granata aspetta aspetta bleffa bleffa fermo Eh ma sei scemo minchia te l'ho detto Eh ma porco ma che cazzo lanci la granata la te Eh ecco qui fermo fermo dove Rugga Aiuto Ohri Scusami Scusami Ohri Ti ho sparato, ti ho spaventato e ti ho fottuto la kill Adesso morirete per l'aria di gas Ah già, porca torre di cervello Mmm, come stai mi è ucciso? Ho dato il colpo di grazia a Krippu Senza pietà Salvami Dov'è? Dov'è? Oh Com'è? Madonna ragazzi Testa Un colpo Sv, ma non capisco se sia un esempio Ok, uno l'ho ammazzato Uno l'ho ammazzato Però è sceso giù quindi Dovremmo andare a lutarli Oh, uno l'ho concappato Allora andiamo Qualcuno continua a sparare e qualcuno lascia con me Arrivo dietro l'albero Ok, l'ho visto Ce n'è ancora uno ancora Uno l'ho ammazzato del tutto Eh, ce n'è ancora uno quindi Io ho ammazzato un altro Ma Krippu cosa sta facendo? Sì, effettivamente Infatti me lo so che Cosa fai Krippu E io? Cosa fai? Vieni qua Avete solo una chance Per provivere Che è ancora di No, no, stop Maggio, non fare quello Oh, dai No, no Non mi piace Quello non mi piace niente Dai, dai No, no, no Riportate No, porco Dio Questo è lo peglio Io preferisco morire con la nuve tossica Da seconda te lascio due persone a guardarci No, ho segnalato Ho segnalato, no Ah, no, sono morto Mi sta cadendo No, no, l'auto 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 Perché non si ferma? L'auto Fermo, fermo, fermo Con quanto nasci? Eh, con poco Un po' Ci sei? Due Sì, ma non ce la facciamo Oh, aspetta Perché non mi ha Aspetta, mi ha buggato Vabbè Vai, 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 vai Vai, vai, vai Non ce la faremo mai Con due, con due Sì, arrivi Ma con una no No, non cambiamo Ce la facciamo Faccio la linea dritta adesso Serviva antitolorifici Cioè, mi serviva pure No, no, guarda che ce la fai Se non prendo più buche Vai, dai Speriamo che non ci sia Sono morto Dai, vai, vai Salvati, salvati tu No, salvati tu Non ha senso Dai, non posso lo capire Fai tu tanto Ma sì, ma tanto cosa facci? Va bene Non fa niente Uno contro quattro Sempre No, ma poi Cioè, va bene che ho il cavo Non c'ho anche i pelini Fai il cavo Oh, un altro morto Opa Siccome no Non lo so Sì, sì, sì Con due Mi sa che sto morendo Sì, sì No, con due è sicuro Come fai io a dire che arriva? Scusami Vuolegli l'energia Ma come cazzo fai? Oh Sicuro, arrivi? Fai Mario L' sneak Ma ti forgi tutti Ma ti forgi tutti Con senhor uno è andato due è andato e il terzo dov'è? eccolo qua io ho solo una pistola sta entrando nella casa bianca che è lì pronto siete lontanissimi da me, mi avete proprio abbandonato no no no, vale, vale oh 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 oh, aiuto aiuto uno è sull'anzido uno è sulla cassa sulla cassa ma cosa ha fatto? chiedono oh merda sono bloccato qua uno è destro, uno è destro l'ho vista, l'ho vista l'ho vista l'ho vista l'ho vista l'ho vista, l'ho vista l'ho vista, l'ho vista ormai è una pentemmia continua sto arrivando sto arrivando, sto arrivando guarda sto fio l'ha puntato, l'ho puntato Aleph non vedo niente ahahah sto mirino di me oh non si vede un cazzo con questa arma non si vede un cazzo c'è il mirino che ti complementa della dello schermo ma non premere la mira così vieni premuto ah quella merda a metà si non vi è bindo credo di averlo colpito forse una volta di striscio comunque io avrò tutti 10 HP ma è lì da te? è debole, ha paura non lo so, io sono morto ecco la ecco la dai andii uuuuuh uuuuuh uuuuh che si stavano sempre atterrati tutte micchia però creep on the petal micchia durano 10 secondi a partita è possibile io l'ho preso 2-3 volte poi io ho uscito però dai vabbè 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 oh sto entrando dritto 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 vedi? dall'altra parte è atterrato è atterrato è atterrato qua è atterrato qua io sto parendo eh qualcuno mi riesce a salvare occhio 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 è armato fino ai denti col bastardo dietro qui Marco c'è uno due sono due a terra i loro sono due a terra i loro ce la fate ce la fate è qui e qui e qui alla mia direzione dove sono appuntando io e dai occhio che n***a è armato fino ai denti col bastardo dai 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 vedi lo vedi ma cazzo ma che forte che ho cazzo rò se qua per ingaggiare così vuol dire che avevano delle armi deve stare fermo senza fare un cazzo minchia sono solo contro solo team no no è vero devi fare tutto il gas eccolo lo prendi quello eh minchia si guarda quanto è distante oh l'ho acchiappato no non l'hai preso mica hai fatto pure male dove cazzo è finito però è sotto la collina penso che l'abbiano più dentro più dentro merda merda oddio bella lì dai che lui nooo non ti vedi non ti vedi non ti ho ancora visto comunque occhio sinistra eh vinnu si minchia fatti eh però adesso borgono ti sente eh stai facendo troppo bordello vinnu nooo deve scappare deve scappare ma prendi la mini prendi la mini mi hanno visto mi hanno visto cara non ci fai niente adesso è troppo stai uscendo dalla zona beh lo so ma minchia la zona è minuscola costeggiala costeggiala così va bene costeggiala quando arrivano dall'altro lato occhio aspetta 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 adesso da pussi proprio oh a sinistra ce l'hai a destra a destra a destra a destra vitti raga bella eh vabbè raga destra a sinistra destra a sinistra e c'era una anche a destra guarda a destra you mad bro why you mad bro so what you mad for why you mad